Merry and Happy Christmas to everyone Dobbiamo espandere il nostro antinatalismo capitalista Perché dobbiamo togliere questi schifi Dobbiamo cominciare a colonizzare Prima che lo facciano quei messicani di merda Cosa? Cosa è il troventare proprio i giochi fuori in tutta l'America? Mamma mia non me ne frega un cazzo della Bibbia Mamma mia non me ne frega Noi dobbiamo soltanto eliminare il Natale Dobbiamo cominciare a stappare queste terre dei nativi Massacrarli Ma poi non mi dobbiamo massacrare questi nativi Perché come osano Questi nativi come osano A esistere Maledetti Maledetti nativi Vediamo Con succedendo Ancora niente Io direi Di cominciare Che ne so Intanto direi di Perché no Prepariamoci ad invadere Il Messico Vero Vero Cominciamo ad invadere il Messico Poi Che ti dite Che ti dite di Cominciare a A fare una flotta Stiamo cominciando a fare la nostra Flotta Beh Direi che l'invasione del mondo È vicina Se Perché a noi Ci serve soltanto il vattrino Ovviamente Aventiamo tutto Perché altrimenti Che cacchio facciamo Altrimenti Noi dobbiamo Focussarci Sull'esercito Guarda Ragazzi Ma si ragazzi Cominciamo a A fare il culo Ai messicani Oh Aspetta Beh Io che volevo dichiarare guerra Eh Bastardi Messicani Adesso Noi Cominciamo la nostra Invasione Del Messico Ma si Usiamo i nostri cittadini armati Che Loro Loro Poveri Loro Li abbiamo infastititi Loro che pensavano Di Di Fare A mio mezzo Non l'isola banca Perché a me Mi servono soltanto I messicani Ci stanno Facendo il culo A fare Ma le Non me la faccio Non me la passerete Ecco che cosa succede A mettersi Contro Contro Il grande Impero Madonna Madonna Le decisioni Ma io faccio Tutto Ma che me ne frega Oh il Messico Oh che cazzo Sto facendo il Messico Il Messico Come mi permettete Madonna Ragazzi Noi dobbiamo Invadere Dobbiamo cominciare A No ma stavo perdendo Battaglio Su battaglio Ma che cazzo Questo è Irrealistico Perché noi Messicani Noi dobbiamo Eliminare Questi Plebei Tutto Usiamo i nostri soldi Tanto noi Li abbiamo Li abbiamo All'infinito Oh che cazzo Me ne frega Noi Noi Obama Deve espandere Il suo Obamesimo Abbiamo cominciato a strappare Ai nativi Questo è con Washington Ok No Messico Di merda Come osi Paci A me non me ne frega Che cazzo Eh Vediamo Prendiamo qua E ci dirigiamo Vabbè provate La Devo che me ne frega Dai Ci vediamo sta cosa E poi Cominciamo A andare Nella città Del Messico Perché noi Dobbiamo Stabilire L'America La grande America Oh Oh Sempre qua Non è mai troppo Vero Come troppi istituti Ma davvero Noi dobbiamo Cominciare a Capitalizzare Le nostre persone Dobbiamo insegnarvi Il vero valore Il capitalismo Ma si Beh Eh Ragazzi Non lo potete vedere Il nostro Imperialismo Americano Ha fatto Qualche Doveva fare No Eh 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 Perché Dite ragazzi Di invare Il nostro Carlo Vecchianismo Eh Magari Perché no Anche La Hawaii Perché Poi possiamo Unificare L'America Eh Perché No Anche La Sicilia Hmm Hmm Beh Il nostro Imperialismo Americano Ancora Ho avuto Successo Eh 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 Ma Diciamo che Si siamo Mese Un pochino Di infamia Diciamo che Un pochino Dai Io direi Perché non Facciamo Visita Ai nostri Parenti D'altronde Io sono Obama No Eh Eh Magari Adesso Intanto Ragazzi Faccio Visita Dei Parenti Perché Sai Sai A Natale Questo Dobbiamo Fare Ci vediamo Dopo Ok Ragazzi Ho fatto Visita Di Parenti Io La Direi Beh Perché Non Prendici La Vasca Ma Sì Ok Il nostro Imperialismo Ha Fatto Qualche Doveva Beh Adesso Vediamo Beh Perché Non Liberiamo La Catalonia Dai Il nostro Imperialismo Ha Fatto Qualche Doveva Adesso La Catalogna Adesso La Catalogna È una Dittatura Presidenziale Beh Direi Che È Finita O Forse No Corea Corea Dobbiamo Distruggere Dobbiamo Distruggere Le loro bombe Nucleari Dobbiamo Distruggere La Corea Del Nord Prima Che Ci Bombardi Vai Trovazione Di Chiara Guerra Conquista Che Ragazzi Abbiamo Salvato Il mondo Abbiamo Distrutto La Minaccia Nord Coreana Annettendoci Tutta La Corea Il nostro Intero Grandioso Impero Americano Deve Continuare E Prosperare Il Giappone Rompere Palle Beh Sarà Easy Distruggerlo Non ho fatto Volta Nel Giappone A parte Renderlo Friendly Beh Adesso Posso Continuare A Espandermi Senza Problemi Perché Non c'erano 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 Cosa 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 La russia Ha osato Milacciarmi Bene Preparate Adessere distrutta Come posso Spiegarvelo Eh Come posso Spiegarvelo Eh La russia S'è portata Oh Dio Eh Raga È tempo Che È di scappare È tempo Di scappare Eh Dove scappiamo Eh Eh Se posso scappare In Kenya Eh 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 Non posso Eh Eh Rip Addio Il sogno D'Obama Si è infrantos Ah Cavoli Maledetta Russia Un giorno Io ritornerò Maledetta Russia Fono Cacchi Tutti sti livelli E No Eh No Cacchi E Stringuli E Grazie.